Ciao a tutti ragazzi, bevete da Mascar Treble e riciccate l'opo per la stessa sera Panez Sai, non so mai bene che cos'hanno nelle maniche quei pinguini Sapevo che i pinguini avessero maniche Io dico di fare quello che dice Skipper, cioè che scelta abbiamo? Lo porterò a Giulia E anche io mi riconosco Il circo è in città Devo essere io Non dovrebbe soddisfare Giulia Bello, se incontriamo Dubois, non fare le rome Ciao, guarda con chi stai parlando Ah, che barba Incredibile, no? Oh, sì! Questa è l'ultima cosa per giù E vai! Giulia sarà contento Mamma mia! Mamma mia! Ma che fuide, sì! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Oh, siete male E' stato un sorprendente E' stato un sorprendente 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 Grazie a tutti. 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 Dove sono? Dove ero venuto? Mamma mia. Grazie a tutti. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no, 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 no. No, no. No, no. No, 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 no. No, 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 no. Alex, hai qualche consiglio da darvi? Sai, per entusiasmare il pubblico Segui la corrente Melba Goditi gli applausi e ridili Amano sempre una bella risata Ho trovato una cosa per Giulia No, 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 no